Buongiorno a tutti, siamo con lo scrittore che è più giovane fino ad oggi a passare per il nostro canale, Matteo Di Fiore, che ha scritto un libro che si chiama... È cominciata? Matteo, e di che cosa parla questo libro che ci stai facendo vedere? Questo qui. Mm. Eh. Allora, questo libro parla di me, cioè nel senso, io in questo libro, proprio Matteo, non c'è il cognome, è solo Matteo, l'autore di quest'opera, ha rinchiuso questi tre attori, chiamati il protagonista, il secondo protagonista e l'attrice, in un teatro. Li ha rinchiusi per farli interagire tra di loro, e quindi ci saranno una serie di di azioni che avverranno molto particolari. Partiamo dal presupposto che il secondo protagonista e l'attrice sono sposati tra di loro e hanno accolto il protagonista orfano perché ha perso i suoi genitori biologici, ma questa cosa viene solo accennata perché non è la parte importante. La parte importante è che il protagonista è stato preso diciamo, in affidamento dal secondo protagonista e l'attrice che sono sposati. Però l'attrice, come attrae il desiderio del marito, attrae anche il desiderio del protagonista. E quindi avvengono tutte scene, diciamo, di lotta, proprio anche maschile, cioè, come posso dire, maschile nel senso di Luigi Zoiano, cioè questa società prepaterna che lottava per la donna, no? Rivaleggiava per la donna, mostrava il petto per conquistare la femmina, ecco, la femmina. Quindi questi due rivaleggiano, però ci sono scene in cui il secondo protagonista sembra uscire da questa sua serenità e coccola il protagonista. Quindi c'è un'ambiguità nella sua figura, una figura da una parte autoritaria che vuole imporre le sue decisioni, però è anche una figura che è assente, addirittura l'arte attoriale gliel'ha insegnata al protagonista solo l'attrice, lui si è fatto vedere qualche volta per qualche consiglio, ma niente di che, e quindi ha fatto tutto l'attrice. E infatti lei spesso nel libro racconta di come sia, non spesso, racconta a volte di come sia infelice di questa situazione, perché ha dovuto badare soltanto lei al protagonista e lui andava a perdere tempo. Ehm, quindi sì, l'impostazione del teatro, appunto, è un'impostazione molto importante perché, come dico nella mia prefazione, perché ci sono due prefazioni, una dell'editore, cioè dell'editor in questo caso, cioè colui che ha corretto le cose e ne ha curato anche l'editing del libro. Io dico una cosa, questa prefazione, cioè che non voglio raccontare una storia, cioè il raccontare gli avvenimenti che si susseguono, causa-effetto, queste cose qui, quindi le logiche tradizionali della narrativa, io ho voluto in qualche modo abolirle, cioè non l'ho voluto eseguire. Anzi, ho voluto scrivere un'opera antinarrativa. Questa è una parola che io uso per comodo, perché diciamo il discorso è un po' più particolare, ma anche molto interessante, perché come ho detto prima, ci sono molti contenuti ormai. Non parlo dei libri, anche proprio di contenuti. Siamo in una società estremamente piena di contenuti. Quindi in questi contenuti rientrano anche gli scrittori che promuovono il loro libro. Quindi io sarei uno di loro, cioè nel senso uno che semplicemente sta promuovendo il suo libro. Ma sta nascendo un sentimento di tedio verso questa cosa. La gente si sta stufando, mentre scrolla, si sta stufando di questa situazione. E stessa cosa anche nella letteratura, almeno io, questo è il mio sentore, cioè mi sono stufato di leggere soltanto storielle da bar, storielle come posso dire, da simposio davanti alle onde del mare, suonando la chitarra, no? Quelle cose da falò.
Perché la letteratura deve tornare a quello che è sempre stato. Quindi non narrazione di una storia, ma bensì utilizzare la storia narrata, quindi tutta la finzione, no, scenica, la finzione letteraria, per giungere altrove. È quell'altrove che bisogna raggiungere, non raccontare una storia. Quindi, infatti, il titolo del libro è una domanda, cioè non è cominciata, è una domanda, è cominciata? Come a dire, questa storia, quando è che inizia? Cioè, come quando si va a teatro, come quando si va a cinema, no? Dice qualcuno che arriva tardi, dice, chiede al suo amico, ma è cominciata, cioè è cominciato il film, è cominciata la rappresentazione. E qui e questo è cominciata, è la stessa cosa, cioè è cominciata la storia, perché so benissimo che qualcuno si potrebbe aspettare una storia raccontata, ma laddove altri cercano di raccontare una storia, io ho fatto di tutto per bloccare questa volontà narrativa, come io la chiamo, cioè questa volontà di presentare ai lettori una storia. E quindi, come dico nella mia prefazione, se vi aspettate una storia avete buttato soldi, perché lo dico io stesso, non ho paura di dirlo, avete buttato denaro per niente, perché vi aspettate una storia e vi trovate tutt'altra cosa. Cioè, per fare, diciamo, un piccolo esempio, no? C'è la scena vuota, la scena del teatro vuota. A un certo punto da destra spunta il protagonista che corre per tutta la scena e rientra dalla sinistra della scena. Cioè da destra va a sinistra, a caso, così. Dopo rientra ma si ferma a metà. Ed entra il secondo protagonista con un coltello che non si capisce e non si capirà mai se esiste o non esiste. E infatti, prima di questo capitolo, che è il capitolo quinto, io ho citato tre frasi dal libro di Massimo Recalcati chiamato Il complesso di Telemaco, pubblicato da Feltrinelli nel 2013. E qui è qui la cosa, cioè questo coltello non esiste, ma soprattutto questo coltello è una rappresentazione appunto simbolica, se vogliamo, di quello che noi siamo. Cioè, noi non siamo, come posso dire, cioè siamo anche delle individualità. Però il problema è che spesso ci si dimentica che prima di questa individualità c'è stata una nascita. Come dice infatti Massimo Recalcati nel suo libro, c'è questo mito del self-made man, cioè l'uomo che si è fatto da solo, un uomo che ha in pratica reciso la sua nascita come se fosse spuntato dal nulla. Mentre invece c'è un'origine, bisogna tenerla in conto. Ecco perché. E questa origine soprattutto ci riconsegna quella che forse è l'elemento più importante e anche quello che ci sta consentendo di comunicare, o meglio mi sta consentendo di parlare, ovvero il linguaggio, ovviamente non solo quello verbale. Quindi questo linguaggio non è una cosa che ho inventato io o ha inventato lei, Giuseppe Mosco, ma ci viene da secoli e secoli di storia, o comunque al di là della storia anche proprio di umana vita, che spesso si dimentica. Quindi l'individualità è importante quando si afferma, ma è importante anche quando riconosce il passato, così come quando è importante quando riesce a mettere in campo l'oblio del passato, quindi l'oblio di quello che è stata l'umanità e di quello che è stato il mondo prima. Quindi noi siamo dei medium che riceviamo tutto, riceviamo dal mondo esterno molte informazioni, la memoria, la lingua che impariamo a scuola, ma anche in generale il linguaggio che ascoltiamo, che leggiamo, tutto ci proviene da altre persone che noi, essendo medium, cioè essendo quasi degli enti di intermediazione, noi appunto recepiamo, rimastichiamo e risputiamo fuori. Quindi la letteratura dovrebbe riprendere questa sua caratteristica che si è persa con la scrittura. Cioè deve riconsiderare l'opinione deve riconsiderare la verità
che appunto noi siamo dei medium, siamo, come qualcuno direbbe, delle formiche, cioè, quindi deve riprendere questa sua natura, cosa che non avviene. Ormai tutto è diventato intrattenimento e la cosa è preoccupante, forse sicuramente lei se ne sarà accorto, è diventato tutto intrattenimento, la letteratura è diventata intrattenimento, ti raccontano una storiella, sì, qualcosa cambia, magari una storia d'amore cambiano qualche tematica, poi ci sono anche tematiche sociali attuali, no? Ma cioè, oltre alla riflessione, al coinvolgimento emotivo, c'è niente, non rimane niente. Mm. Quindi il mio libro non vuole essere né una spinta alla riflessione e né una spinta all'emotività, cioè al coinvolgersi emotivamente. Tant'è che i protagonisti non hanno uno spessore psicologico. Cioè, io non voglio non ho fatto un dramma psicologico, cioè ho riempito i miei personaggi di psicologia e quindi così che la gente si possa affezionare o li possano odiare. No, no, no. Loro sono quasi delle marionette, non c'è falsità in questo, sono delle marionette spinte da me, cioè io sono il burattinaio, quindi loro non possono avere psicologia, anzi, loro bisogna vederli come degli organi, cioè loro sono degli organi o degli atti psichici che si muovono in me. Ecco perché ho detto prima che iniziassimo la registrazione, il teatro non è inteso come luogo in cui avviene una rappresentazione. Quello anche sì, ma solo superficialmente. Bisogna intendere il teatro come un luogo chiuso, come chiuso è il corpo, dove all'interno accadono determinate cose, dalle quali a volte derivano grandezze anche, come anche piccolezze. Quindi ci sono dei movimenti nel corpo, fisiologici, psicologici, di cui bisogna tenere traccia e di cui ho tenuto traccia. Ovviamente alla gente, parliamoci chiaro, che gli può fregare se io racconto che cosa mi avviene dentro. Quindi la letteratura, cioè il libro che io ho scritto, non è soltanto, apparentemente può sembrare un libro scritto ripiegandomi su me stesso, che alla fine è avvenuto così. Cioè io mi sono ripiegato in me stesso, ho chiuso questi attori in questo teatro e ho fatto venire, ho fatto venire loro cose che avvengono in me, no? Però la cosa importante è che appunto ho dimenticato quello dove. Ti fermo un attimo io, aspetta. Allora, in primis, cioè, vedendoti così giovane, mi sono posto delle domande, no, sul quale domanda porti, no, per non metterti in difficoltà, tra virgolette. Invece dalle cose che ho detto, invece sto cercando una domanda da porti per non mettermi in difficoltà nella tua risposta. Quindi già siamo a un passaggio importante. Perché? Collegato a quello che dici, io essendo sociologo mi occupo molto di questo concetto che tu hai portato, no? Nel senso che comunque una delle espressioni che utilizzo sempre è che gli autori più conosciuti, quelli più noti, e non facciamo il nome, e li chiamo autori mainstream, sono come soldi falsi, no? Cioè, perché in effetti è molto collegato a ciò che dici tu, cioè raccontano magari cioè, gli autori che sono passati qui, essendo tra virgolette emergenti, senza voler togliere qualcosa a qualcuno, hanno portato le loro prime vibrazioni, le prime esperienze nello scrivere e hanno portato dei contenuti molto molto importanti. Invece una persona che scrive da tempo si è persa, insomma, no, in dei meandri sociali, in effetti ha poco da raccontare, replica soltanto ciò che è stato, ciò che è successo, ma perdendo, no, quel campo vibrazionale che poi il lettore coglie. E quindi nelle cose che dicevi tu ci ho colto questo, ma una cosa che mi ha colpito di te è che io ho fatto un post molto discutibile qualche settimana fa, premesso che io, perché poi purtroppo grazie al politicamente corretto uno poi deve dire sempre prima chi è, prima di esprimere un concetto,
Cioè io nel mio percorso lavorativo, insomma, mi sono occupato di immigrazione, ho aiutato tanti ragazzi, comunque in generale anche rispetto ai temi woke sono sempre stato comunque ad aiutare persone, tra virgolette, no? Non mi sono mai mosso per il pregiudizio. Però rispetto proprio alla dinamica woke, che è un grande pregiudizio, perché fondamentalmente rientra in quella cosa che dicevi tu, no? Nel senso che sono dei falsi temi montati apposta per distrarre, come si dice, l'osservazione su altro. Cioè, allora, a me interessa di Matteo, no? Che poi che dietro Matteo ci sia una sigla walk, cioè non mi interessa. E ho visto che questo post, che era molto discutibile, poi ha ottenuto il mi piace soltanto da te, perché poi su certi livelli, insomma, eh, andare contro un pensiero unico dominante, no, significa andare controcorrente e per molte persone è faticoso. Oppure cosa c'è di ritorno e che magari viene visto come razzista, come uno che... Allora io non ho niente contro nessuno, ho qualcosa da ridire contro i temi woke perché sono messi lì sono sigle utilizzate lì non per valutare la persona, per dare risalto al percorso di vita che quella persona sta vivendo, ma sono messe lì per distrarre l'opinione pubblica da altri problemi più gravi. È come se io ho un contenitore, lo devo riempire e lo vado a mettere, no, lo vado a riempire con tutti i temi falsi pur di occupare quello spazio e non far parlare di altro. Le Dare cose contenuti. che... Dici. Dare contenuti, bisogna dare contenuti, quella è l'esigenza ormai dominante, dare contenuti, bisogna dare contenuti a... Ma dietro i contenuti c'è una persona. Se noi ci allontaniamo dalla persona e andiamo in una questione politica, poi non sono più contenuti, ma è politica. Allora il discorso è questo: a me può interessare cosa c'è dietro Matteo, a prescindere da chi è Matteo, capito che voglio dire? Cioè, accolgo tutto di Matteo, però se poi quello che c'è dietro Matteo diventa una sigla per strumentalizzare, no, la popolazione, per strumentalizzare, per distrarre, no, sono distrazioni, allora sono contrario, ma sono contrario anche a un tipo di scrittore che porta questi temi. Cioè, approfitto di te per chiarire poi qual è anche la posizione del canale. Allora, e quindi mi hai dato spunto proprio per dire queste cose qui e ti lascio la parola per sapere cosa ne pensi poi. Sì, sono molto d'accordo. Io ho detto appunto il contenuto perché al di là dei temi woke, come è presentato lì nel post e come sta presentando in questo momento, il punto è questo, cioè ormai la persona non conta più niente e l'importante è che dica qualcosa, cioè l'importante, al di là dei temi woke di cui ha No, parlato. scusami, l'importante è che rappresenti qualcosa. E quindi torniamo al Esatto. teatro. Esatto, esatto. Quindi l'importante è che rappresenti qualcosa e così come anche è importante questa narrazione, cioè lei lo sa benissimo perché è sociologo, bisogna fare di ogni cosa, bisogna farne una narrazione. Io stesso adesso per parlare del mio libro, io ne sto facendo una narrazione. Dei temi a walk è narrazione, cioè si narrano determinate problematiche, però poi chi le vive o chi è quella persona di cui i temi walk parlano, persona o cosa, dice ma che stai dicendo? Oppure sì è vero, ha ragione, sì sì sì, si rivede, però l'interno di una persona è una cosa irraggiungibile. Quindi quindi si perde di vista la persona solo, come ha detto lei prima, solo per dare un'importanza a ciò che rappresenta simbolicamente, come ha detto lei. Quindi in questo caso i temi woke, ma ovunque è così. Però il problema fondamentale, alla base di tutto, è questa estrema produzione di contenuti. Anche i libri spesso vogliono creare un contenuto, ma non vogliono appunto andare alla radice. Nel caso della letteratura, andare alla radice della letteratura, cioè prima di mettersi a scrivere
io, anzi, in questo caso, io prima di mettermi a scrivere, ho studiato e sto studiando ancora. Ho 23 anni, quindi cacchio. Cioè, bisogna andare alla radice. La gente spesso legge un post, legge un'affermazione, non si chiede nemmeno di chi sia, ma la stagna, la stagna nella sua mente. Addirittura questa frase diventa un suo pensiero. Ti fermo un attimo perché mi ha colpito molto questa cosa del finto coltello, no? Del coltello che esiste, non esiste, eccetera. E mi ha riportato un po' a quella tematica, perché è una cosa che parlare che una donna vive, no, come hai detto tu, una cosa è estendere socialmente un problema e farlo diventare un fatto sociale, no? Che condiziona l'opinione pubblica, ne parlava poi Durkheim, no? Di queste cose qua, cioè chiama i fatti sociali su ciò che condiziona. E una cosa è parlare di una donna sofferente che vive dei livelli. E io su questa seconda parte ci sto, è sulla prima che non ci sto, cioè quando poi la donna sofferente all'opinione pubblica diventa femminile, e non la dico perché mi viene il prurito ovunque per dire questa frase, perché ormai viene sputtanata ovunque questa frase, muore una donna e per assurdo si dice c'è stato un femminicidio, no, è morta una donna e ha valore come donna, non come tema politico. E allora Anzi, la parola dominante in questo caso è patriarcato. sei un grande, sei un grande, sei un Si grande. legge ovunque patriarcato, ma il patriarcato ormai non esiste più, cioè nel senso ormai diventa una parola vuota, perché il patriarcato, ma io direi anche, magari cioè, ci fosse uno che tenta di essere un padre. Allora Non ti c'è dico, dopo questa frase che hai nessuno. detto, sui canali che seguo io venderai almeno 100 libri, ti dico solo questa cosa, perché veramente stai dimostrando di essere giovane, ma come a livello animico, a livello così, di avere molta esperienza, insomma, quindi mi ha colpito molto questa cosa ed è una riflessione che faccio anch'io sul patriarcato, cioè una presa per il culo. Spero che non ci blocchino il video per eccesso di parolacce, insomma. Continua, scusami. No, diciamo il secondo protagonista è proprio questo, cioè è, è un padre, non è nemmeno biologico, è un padre putativo, no? Come si suol dire, ma che non riesce ad esserlo, cioè lui vorrebbe essere un padre, solo che non si sa muovere in una, diciamo, in una morsa tra l'essere autoritario e quindi diventare più che appunto padre, appunto patriarca, cioè proprio essere dittatore, no? Essere un tiranno, il padre tiranno, no? Oppure se essere un padre, la famosa, sempre di Luigi Zoya, ehm, la legge, non mi ricordo bene come ha chiamato, questo è un po' un vuoto di memoria. Comunque, cioè il padre conosce questa diciamo, questo indecisione, va, questa tragedia, no? Se vogliamo, una tragedia, no? Cioè, non sa se essere in casa con i suoi figli, essere quello che è anche fuori, quindi utilizzare la legge della forza, o se in casa, comunque con i figli, avere, come posso dire, Senti, una vita. ti interrompo io un attimo. Mi ha colpito molto quello che hai detto prima, cioè attori che circolano per un teatro che poi non è definito, insomma, privi di contenuti, no? E addirittura, questa poi è fatto la fotografia della società di adesso. Adesso abbiamo tutta una serie di attori, cioè noi siamo attori e molti di questi attori che vediamo girare per strada, per esempio, ne parla spesso l'antropologo, ne parlava, non so se esiste, se è ancora in vita, insomma a Auger praticamente che in effetti cioè ormai frequentiamo non luoghi in cui ognuno di noi è un fantasma in relazione all'altro, no? Praticamente, cioè non ha contenuti, ognuno col telefonino in mano, che non è una critica al telefonino perché anch'io sto molto tempo col telefonino, però veramente poi la gente non si incontra più come facevo una volta, ma ognuno passa ed è differente all'altro e mi è sembrato un po' questo, no? Quello che raccontavi, cioè attori privi di contenuti, ma talmente privi di contenuti che anche il coltello non si comprende se è vero o se è finto, insomma, no? Sì. E,
e veramente ritorno a questa dimensione di quella parola che non ho voluto dire prima, insomma, relativa alla questione delle donne, che forse quello che ci mostra la TV è proprio quel coltello che racconti tu. Cioè, tante volte mi sono domandato quante di quei, ma non faccio nomi e cognomi, perché non è il mio caso, però noi stiamo ad elogiare dei libri emersi da queste situazioni qua molto importanti. Non parlo di libri di autori emergenti, ma parlo di Grandi. qualcosa di politicamente corretto, che portano avanti questa situazione, che probabilmente rappresentano quel tipo di coltello che magari non sono esistiti, sono state solo costruite a livello di narrazione, come dicevi tu, no? Mi riporta anche alla frase che diceva Schwab nel suo libro La grande narrazione, praticamente, che dice che poi questo non è un poco di buono, questo Schwab è il presidente del World Economic Forum, è il capo del Dynamica Walk, dice che non conta la verità, ma conta la narrazione, no? Non contano i fatti, conta la narrazione. E quindi tutto quello che hai detto mi ha riportato a queste cose qua e a ciò che stiamo vivendo. Mi fa piacere questa chiacchierata con te, ti sto rubando anche un po' di Ah, spazio. no, no, anche a me. Infatti era questo il mio intento, creare questi confronti. Cioè, non volevo Eh, parlare solo io, volevo fare un eh. confronto. E quindi praticamente mi ha riportato a tutte queste cose che poi veramente secondo me chi scrive libri dovrebbe partire da questo per non entrare poi in quel corso di fiume che ti porterà alla cascata. Cioè noi dobbiamo andare controcorrente, noi dobbiamo essere, e forse noi abbiamo questa energia, cioè quella di poter distaccarci, metterci lontani da pensieri mainstream, del pensiero unico dominante e creare qualcosa che sia almeno per noi vero, perché poi questi autori neanche per loro è vero ciò che scrivono, capito? Cioè Certo. cavalcano solo un'onda, eccetera. Ti lascio la parola, scusami. Non, eh, che bisogna, è proprio questo punto qui. Anzi, ha detto prima una cosa a proposito degli attori, no? Ha citato anche lo scrittore, ha detto appunto che siamo dei fantasmi, no? In questo caso, l'attorialità degli attori è molto particolare. E ha proprio l'essere attore moderno è a sua volta specchio di tutto quello che abbiamo appena detto. Cioè, l'attore moderno ormai si comporta in questo modo. Io ho detto in un post su Instagram, ho detto l'attore ha smesso di essere un dio sulla scena. Cioè, anche nella Grecia, di quel poco che sappiamo ovviamente, perché non sappiamo molto del teatro greco, a parte ovviamente i grandi scrittori, cioè, anche O quello che il medium ci ha passato, eh. esatto, esatto, ci siamo intesi. Quello che ci ha passato del medium è questo, quindi Baldri ha scritto anche un libro sul teatro greco, ha detto un po' di cose, ma lui stesso ha ammesso sul teatro greco noi non sappiamo nulla. Cioè sappiamo poco, pochissimo, ma non abbiamo una chiara idea di quello che è stato il teatro greco. Cioè, sappiamo sì che le grandi Dionise erano piene di persone, sappiamo che era un evento come adesso, che ne so, è l'evento della Formula 1, non a caso, o del tennis. Quindi erano grandi eventi, ma noi proprio fisicamente, come avveniva una rappresentazione, non l'abbiamo chiara, non abbiamo questa cosa chiara. Però man mano l'attore moderno si è involgarito. Perché si è involgarito? Perché non è più lì sulla scena per essere un dio o per interpretare un dio, ma è lì sulla scena per interpretare un altro essere umano che magari ha tutte le sue turbe mentali o ha tutti i suoi problemi emotivi. Sì, sono specchi della realtà, sono riflessioni sul mondo attuale, sì, queste cose qui, però ha perso di consistenza. Quindi quindi è una letteratura da specchio, è una letteratura o dei film da specchio che però non è quello specchio narcisistico, cioè lo specchio di Narciso. Narciso quando si specchia, a furia di specchiarsi, di vedere la sua immagine riflessa, si perde, si perde. E,
invece la gente si specchia, si veste, come ho fatto io, si veste, si aggiusta i capelli e poi se ne va, non vuole specchiarsi più, non vuole Allora, il perdersi. problema è questo, è che tra una dinamica materiale e spirituale stanno dirottando, anche con questi falsi temi woke, eccetera, la società verso una dimensione materiale e poco spirituale, no? Torno alla questione degli dei, per esempio, uno dei primi autori che ho avuto la fortuna di avere qui come ospite, Antonio Viglino, no? Che quando ho parlato di dei della Grecia, lui mi ha detto: aspetta un attimo, fermati, di quale concetto di dei stai parlando? No, interessantissima questa cosa, per dirti. E devo dire che è stato uno degli autori con cui è stato più complesso, no, interagire, perché veramente, come diceva un amico mio, Antonio mangia pane e biblioteca da quando era piccolo, insomma, no? Ed è, se te la sei persa, vattela a vedere, Antonio Viglino, Sì. è un personaggio molto molto interessante. E quindi torno alla questione degli attori e la collego anche a una cosa che hai detto tu rispetto ai protagonisti. Gli attori, essendo più tendenti allo spirituale, prendevano posizioni su qualcosa che non desideravano e non gli piaceva. Adesso invece, come racconti tu i protagonisti come burattini, gli attori di oggi sono dei burattini, cioè in effetti tendendo verso il materiale, loro non devono portare un'identità a casa, ma devono portare soldi perché devono mantenere il sistema che hanno Sì, creato. ma in quel caso quei burattini, quelli degli attori odierni, scusi se la Eh, interrompo, eh. gli attori odierni Però, sì sono però, burattini, però, senti, io sono però giovanissimo, mi devi dare del tuo, no lei, va ah, bene? abitudine ormai. Allora, come hai detto tu, sì, entrambi sono dei burattini, però anche qui c'è una diversità che ci passa un universo di mezzo, perché loro sono burattini, sì, sono dei burattini, però i loro personaggi vengono riempiti di psicologia, vengono riempiti di vita, cioè loro hanno una vita propria che gli sceneggiatori o chi ha scritto il testo ha pensato per loro. Quindi l'attore che fa si veste da personaggio, si mette i vestiti del personaggio e va là e fa finta di essere quello. Come diceva Carmelo Bene, quelli lì dovrebbero essere arrestati per furto di identità, altro che. Quindi, quindi questo fanno, questa è diciamo, l'essere burattini che io ho cercato di evitare. Quindi, e anche qui si torna ancora alla narrazione, sempre lì rimaniamo, ormai è questo, cioè l'attore come persona si perde, ma non per, cioè il suo io si perde, ma non in favore di un superamento, come il caso degli attori di Grecia o comunque il caso del teatro, cioè o anche proprio dei riti, cioè dei riti bacchici. Questa gente danzava, le donne danzavano intorno al fuoco per perdersi. È molto simile questa preparazione rituale alla preparazione attoriale. Però in quel caso loro si preparavano, le donne dei riti bacchici, si preparavano per perdersi, per identificarsi col divino, questi invece si preparano per entrare nei panni di Riccardo III, di Amleto, dei film nostrani, che so, Marco, Francesco, infatti una cosa banale ma che non lo è. I miei protagonisti non hanno di nome, ma non hanno un nome proprio, quindi non si chiamano Matteo, Giuseppe, Antonio e Francesca, perché c'è anche una donna, ma si chiamano esattamente come il ruolo che rappresentano all'interno del libro. Quindi c'è il protagonista che si chiama il protagonista, il secondo protagonista che si chiama il secondo protagonista, e l'attrice che si chiama l'attrice. Non c'è, non c'è un'identità anagrafica, non c'è un'età, anzi, vengono dipinti come degli dei, cioè hanno delle proprietà molto simili a delle entità divine. Quando si baciano, trema tutto il teatro. Quando tirano un cazzotto, trema tutto il teatro. Quando piangono, si allaga la scena, si allaga proprio, addirittura ci scivolano in quell'acqua, perché si crea proprio un fiume, una sorgente. Quindi, questa cosa qui. E quindi questa attorialità che io ho voluto recuperare è l'attorialità dei riti bacchici, o meglio, l'attorialità
di quelle persone, di quelle donne, di quegli uomini che si riunivano non per... Cioè anche loro, come noi, volevano, come gli attori, vogliono uscire dalla quotidianità fastidiosa e scocciante. Però la gente quando vede dei film, quando vede libri, non vede che una copia di questa sua quotidianità, quindi non ha risolto niente. Sì, ha risolto che magari trova qualcosa di diverso, ma non esce dal suo buco, rimane sempre lì nella quotidianità. Mentre invece quelle persone, quando volevano uscire, cioè volevano uscire dalla loro quotidianità, infatti anche Dioniso è un dio conviviale, è il dio del vino, il vino dove si usa nelle feste, quindi è un dio da festa, ma è anche un dio che permetteva a quegli uomini di uscire sì dalla loro quotidianità e degli affanni della vita quotidiana, ma per elevarsi, per superarsi. La preparazione che veniva fatta durante il rito, con anche elementi molto attoriali, tipo c'erano attori che dietro ciascuno imitavano gli animali, imitavano il verso di animali sacri al dio, no? Anche Euripide è un'immagine Senti, molto scusami, forte. Matteo, è questo elevarsi per andare fuori se stesso, no? Sì, Che è relativo agli attori, è relativo, ma penso che questa dimensione si sta allargando proprio a livello sociale, no? Anche la religione cattolica non ci porta a una elevazione interiore, ma ci porta a un'elevazione verso qualcosa di esterno, no? Invece poi sentendo i più grandi filosofi, noi Dio ce l'abbiamo internamente, noi siamo una goccia di Dio, assieme a te siamo due gocce e poi una popolazione, rappresentiamo un piccolo mare, diciamo così. Quindi ognuno di noi porta dentro una parte di Dio. E secondo te questo elevare a qualcosa di esterno non è un rischio per questo poi percorso che invece uno dovrebbe fare, quello di andare verso dentro e non andare verso fuori? bella domanda. Eh, Allora, dipende, eh, perché c'è tutto un discorso sull'anima, mm. cioè l'anima intesa come questo respiro che esce fuori dal corpo, no, in Omero, questo respiro che esce fuori dal corpo, oppure l'anima cristiana, cioè questa goccia di Dio presente in noi, o anche l'anima orfica. Io sono più vicino, per esempio, all'orfismo che non ai cristiani. Mm. L'orfismo che cosa diceva? Cioè, che anche poi Platone ha ripreso, no? L'orfismo è quest'anima che dà, come dice anche Bakofen, no? Nell'idea uranica, quest'anima che dai cieli scende, si conforma, cioè prende il corpo, arriva nel corpo dell'uomo e poi dopo con la morte risale su, risale alla sua origine. Gli iniziati orfici avevano come intenzione quella di legarsi il più possibile in vita a questa spiritualità, a quest'anima che veniva altrove. Quindi questa estasi o comunque questi riti, queste iniziazioni non erano per il loro rischio, ma bensì la realizzazione del loro desiderio più profondo, cioè quello di rilegarsi di nuovo alla divinità, perché loro odiavano la materialità, odiavano il nascere, il perire, il vivere, non il vivere, odiavano proprio la materialità, volevano tornare appunto lì, volevano tornare lì. Quindi questi riti non erano un rischio, erano bensì un'opportunità per riuscire a tornare laddove loro vorrebbero tornare, cioè alla divinità. Questo è molto No, hai importante. risposto appieno perché poi in effetti siamo tutte gocce, ma ognuno di noi collegato all'altro con qualcosa di più alto, insomma, quindi è chiaro questo Sì. passaggio e hai risposto appieno poi alla mia domanda. Il problema è che poi invece a volte, come diciamo prima, relativamente alle questioni woke o ai falsi temi o ai falsi contenuti, è che spesso loro ci stanno mostrando un collegamento diverso che è falso e quindi noi ci andiamo a collegare qualcosa che poi invece non ci lega al nostro profondo, ma ci lega al perderci, insomma, queste... Però hai risposto appieno, ma già avevo sentito da qualche altro esponente, insomma, di alto livello come te questa risposta
insomma, Sì, perché l'importante è capire questo, cioè il perdersi non è diciamo, non è un elemento negativo, è cioè un il perdersi per perdersi, ritrovarsi. ma nemmeno ritrovarsi, perché tu se poi ti ritrovi e sei lo stesso di prima, non hai cambiato niente. Sì, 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 Vedi, sì, sì, sì. anzi, Sì, le sì. iniziazioni sono nelle iniziazioni si dice spesso che le iniziazioni non sopportino la morte. Scusi, lo vabbè. Eh, abitudini. Comunque, le iniziazioni si dice che le iniziazioni o comunque le religioni odiano la morte, per questo ambiscono sempre un al di là. In verità, la morte è il punto iniziale, è il punto da cui passare. Cioè la morte è la fine della vita precedente per giungere a una vita diversa, superiore. Si spera superiore, ovviamente. Quindi la morte è il punto iniziale. Qualcuno diceva l'inizio e la fine, è la stessa cosa, cioè la morte è il punto da cui partire, bisogna ambire alla morte, bisogna ambire, anche nel mio libro c'è la morte, perché bisogna morire, non è qualcosa, la gente adesso, a proposito dei temi attuali, la gente adesso vuole allungare la vita, vuole sempre conservarsi, vuole sempre mantenersi vergine, un'altra cosa importante del libro, vuole mantenersi vergine, pulita, non vuole esporsi a contraddizione, non vuole esporsi a un cambiamento. Invece la trasgressione, ma anche la deflorazione, la deflorazione sarebbe la perdita della virginità, no? Il togliere con la forza la virginità, cosa che faceva Pan. Pan rincorreva le ninfe perché appunto voleva deflolarle, voleva anche assalirle e voleva anche fare un'altra cosa che adesso non dirò per paura che ci blocchino tutto qui. Grazie. Quindi questo, bisogna lasciarsi puntini puntini, non posso dirlo, per arrivare altrove, perché altrimenti se ti ritrovi eri lo stesso di prima, cioè non hai, anzi non hai fatto niente, non hai servito a niente. Invece bisogna, anzi un'ultima cosa, finisco. Io nella mia prefazione cito Uno Nessuno e 100.000 di Pirandello, anzi è dedicato a il Luigi Pirandello di Uno Nessuno e 100.000. Però, fatte le premesse, bisogna dire che io ho tradito Pirandello, cioè nel senso che non ho fatto, non mi sono ritrovato in Pirandello, ho fatto una cosa simile a Pirandello, o sì, qualcosa richiama a Pirandello, i 6 personaggi, molte persone che conosco mi hanno detto, ah, è come Pirandello. Ho detto, sì, qualcosina c'è, per carità, non posso negarlo, ma bisogna anche tradire. Come dice Massimo Recalcati, bisogna tradire, quello è importante. Bisogna cadere nell'oblio, bisogna appunto anche perché no, affermarsi, cioè bisogna, sì, io ho imparato queste cose, ho fatto tutto un percorso, a un certo punto però, boom, sono caduto, oblio e sono riuscito a fare qualcosa di diverso, qualcosa di mio. Mi hai dato una serie di spunti, uno per dire una serie di cose, nel senso che sta per nascere un'altra rubrica che sarà condotta da Davide Clemente e una delle prime puntate che faremo sarà proprio sulla morte. In effetti avremo come ospiti Dele Caprio che praticamente ha fatto un libro fatto fare dai bambini sull'aldilà, ci sarà Antonella Maritani che scrive libri praticamente relativi alle anime che non ci sono più e poi ci sarà Donatella Tinari che insomma è una persona insomma molto interessante, è un'altra che mangia pane in biblioteca praticamente e quindi però in generale sia Adele che Antonella sono passate insomma già nelle nostre chiacchierate e stiamo proponendo questa nuova rubrica proprio per dare spazi poi anche agli autori che già sono passati a venire qui e dire la loro in maniera più approfondita perché noto che veramente hai tantissime cose da dire, ci vorrebbero tante trasmissioni, quindi sicuramente aspettati un invito in un salotto per parlare di certe cose, eccetera.
e voglio essere cattivo con te, ti metterò proprio nel salotto con Antonio Vichino, insomma. Sarebbe un bel confronto, sarebbe un bel confronto, sì. Se è esattamente la persona che mi ha presentato, non Eh. vedo l'ora. Anche perché ne voglio sapere di più. Sì. Cioè, voglio sapere E di più. quindi penso che sia un percorso interessante proprio per far riemergere gli autori, perché comunque, vedi, poi a un certo punto mo stiamo parlando, sembra che stiamo parlando da poco, sono passati 45 minuti, insomma, È e vero. quindi proprio per questo poi ti fermo su questa cosa qui, mando la copertina del tuo libro e poi ci rivediamo con l'ultima domanda e poi sicuramente ci rivediamo perché hai 23 anni ma ragioni come un'anima antica, va, non voglio dire altro, insomma, capito? Quindi La scelta dell'autore mette in chiaro il fatto che non stiamo leggendo una storia normale con personaggi che vivono la loro vita. Dalla prefazione dell'autore, la questione che mi preme molto è far cadere ogni tentativo di narrazione. In breve, dunque, non voglio raccontarvi proprio un bel niente. Sinossi. Matteo, l'autore di quest'opera, ha rinchiuso all'interno di un teatro 3 attori chiamati il protagonista, il secondo protagonista e l'attrice. Loro stanno portando avanti le prove per uno spettacolo che si darà a breve. Ma purtroppo le cose non sono semplici, perché il protagonista vuole fuggire via, non vuole fare parte di quest'opera. In questo luogo c'è un divieto categorico da rispettare, ed è di non scappare, recita il cartello sulla porta di uscita, nel primo capitolo. Litiga spesso con l'altro attore ed è combattuto dalla scelta se virarlo oppure ucciderlo. Quest'ultimo poi è sposato con l'attrice, ma lei attrae il desiderio amoroso anche del protagonista. In tutto ciò, il narratore dell'opera ha ottenuto dagli attori il privilegio di assistere a queste prove, ma egli, per timore di ciò che andrà a vedere e raccontare, ha esteso questo privilegio anche ai lettori. Resta dunque da ammirare, tutti insieme, le loro gesta che dimostrano la grande abilità dei tre nel mischiare falsità vitale e verità scenica. siamo di nuovo in studio con Matteo Di Fiore e ci stiamo per lasciare, insomma, con l'ultima domanda, che dico sempre che e poi l'ultima domanda che faccio a tutti, insomma, come mai che sia profonda che banale, complessa ma insomma stupida, va tra virgolette, come mai un lettore, insomma, dovrebbe prima di tutto comprare e poi leggere il tuo libro? La risposta più ovvia che mi arriva da dentro è una soltanto. Come ho detto forse già prima, ormai il bisogno è quello, cioè di avere un qualcosa di diverso da una storia raccontata. Quindi se vi siete scocciati anche voi come me, e sicuramente vi siete scocciati anche voi, di leggere una storia, una storiella che magari vi faccia riflettere, sia che vi coinvolga emotivamente, ma poi la storia finisce lì, cioè finisce lì, non c'è una trasmutazione, perché in realtà è quello che vogliamo noi dei libri, diciamoci la verità. Noi vogliamo delle opere che ci trasformino la vita. Anche perché quelle che più ricordiamo sono queste, quelle che ci hanno proprio non fatto riflettere o fatto emozionare, ma ci hanno proprio trasformato la vita, ce l'hanno rivoluzionata sia spiritualmente che letteralmente. Quindi se cercate un titolo un po' curioso, un po' fuori dagli schemi narrativi tradizionali, se cercate un libro che realizzi questo vostro desiderio, cioè di uscire fuori dalla storiella, c'è Matteo Di Fiore col suo È cominciato. Vabbè, a me veramente è piaciuta tantissimo questa chiacchierata. Anche a me. E vabbè, ti chiedo un ultimo passaggio, un saluto speciale a chi ci ha ascoltato. A me questo autore ha convinto, insomma, quindi nonostante la sua giovane età, ma l'età, il tempo, insomma, non esiste, quindi Esatto. che ci siamo accorti, sono passati 48 minuti senza velocissimamente, insomma. Un saluto speciale.
Beh, un saluto speciale a tutti voi. Ovviamente mi auguro che questo libro lo leggiate, che vi interessi leggerlo. Nel caso fatemi sapere, scrivetemi in privato su Instagram, su Facebook, mi trovate ovunque. Matteo Di Fiore, appunto, mi chiamo. Vorrei sapere la vostra, vorrei sapere la vostra opinione, anche una critica, volendo, critica positiva, negativa. Se volete mandarmi a cagare perché ho scritto un libro del cacchio, ditemelo. Cioè, comunque, vabbè, al di là di questo, io ripeto, Giuseppe, è stata una bella intervista, veramente non mi sono accorto, sono passati 50 minuti. È stato veramente un bel confronto. Spero di ritrovarmi anche con l'altro autore. Spero di vederci Sicuramente non so se ti riuscirò a metterti in difficoltà con Antonio, però comunque sicuramente sarai ospite di Davide Clemente in qualche No, ma a me occasione. potrei essere anche messo in difficoltà, però se questo autore qui se da lui si può imparare, io ho qui carta e penna. Quindi, come ho fatto coi grandi scrittori del passato ormai morti, lo farò con questa persona che per fortuna è viva, quindi io parlo di morti, quindi per una volta che c'è una persona viva, impariamo anche da lui. Quindi è stato un piacere, Giuseppe. È stato un piacere mio veramente grande. Un saluto a tutti, ci vediamo per la prossima puntata. Tu aspettami in studio che ci salutiamo. Si può vivere una vita a rovescio e accorgersene soltanto quando la morte ci sfiora all'improvviso? È quello che accade a Madeleine, madre possessiva e intransigente, separata dal marito, ossessionata dall'ambizione professionale e da una corrosiva ricerca della perfezione. Il ritorno a casa dall'ospedale, dopo un grave shock anafilattico, coincide con una piccola resurrezione personale che, ribaltando completamente la sua visione della vita e del mondo, la costringe a un duro confronto con se stessa e con gli altri. In un intreccio di coincidenze, stati d'animo e incontri, Madeleine tenterà di riconquistare l'amore del marito e dei 3 figli adolescenti, ma il finale che l'attende sarà diverso da... Curiosità è una strana malattia, è proprio la più tremenda che ci sia. Viene e mi porta via, anche se chiamo la polizia. E non mi resta che lasciarmi andare, ci sono tante cose da capire e da imparare. Curiosità, ma che strana libertà. Lei era qua giusto un attimo fa. Mi stordisce, mi rapisce, mi colpisce, mi stupisce. Non vuole mai essere banale, appartiene al mio istinto primordiale. Bisogna andare fino in fondo, la curiosità mi svela il mondo.